Aspetta avanti Ehi ma Marco c'ha un totaggio nuovo Anche il suo è nuovo? No no adesso Ma va? Sì Ma sembra pomatato Mi fa ridere che ride Lui la Monica Sei ancora il palazzetto? O di maggio? O di maggio? Capo ma te ne sei già andato? Oh è partito Marco 26 pieno pan Marco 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 pieno pan Bravo Bravo Dai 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 Vai Marco Anche a chi è fino a destra? Vai Bravo Sì Marco ci sei? Resti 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 Dai Bravo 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 Grazie. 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 Grazie.